Parliamo di questo libro fotografico che oggi viene presentato, sponsorizzato dalla Valle dei Templi, dall'Ente Parco. Sì, è un libro che racconta per delle belle immagini che il fotografo Edoardo Cicala ha fatto, racconta il progetto di Odorsi, un progetto di recupero del paesaggio che avviene da una riconversione di un esproprio nato negli anni '80 per pubblica utilità, oggi diventa un progetto culturale. E insieme a questo volume che è album fotografico che racconta concessionario per concessionario attraverso delle immagini importanti i processi di lavorazione, i prodotti, le aree dove vengono coltivati e poi le produzioni che alla fine diventeranno un prodotto di Odorsi. Accanto a questo presentiamo un altro tassello di un mosaico composito che è il progetto di Odorsi e che attraverso una convenzione fatta con un panificatore già conosciuto perché tra virgolette illuminato, nel senso che adopera farine importanti, lieviti madre che contribuiscono ad avere un prodotto, il pane, di elevata fattura. Assieme a Terra Lungi e quindi al signor Pendolino presenteremo il pane di Odorsi, pane panificato dal signor Pendolino ma che viene con le farine prodotte dal concessionario di Odorsi, proprio nella piana sottostante casa di Odorsi, nella piana di San Gregorio, attraverso la coltivazione di due tipologie di grano antichi per Ciasacchi e Maiorca. Grazie.